Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ben ritrovati gentili amici e amiche a questa edizione flash del pomeriggio per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net. Allora apriamo subito, incendio Mossa, Riccardi Scocimarro, forte impegno per la salute delle persone. Come avevamo già anticipato nella precedente edizione, oggi si è tenuto a Gorizia un incontro straordinario in prefettura, allora c'è appena giunto il servizio, agevoliamo tutto. Assessore Scocimarro, è appena finita in prefettura Gorizia il vertice sull'incendio di Mossa. Quali sono le decisioni che sono state prese? Sono stati analizzati tutti appunto i rilievi scientifici fatti dall'ARPA, dove emerge che al momento non c'è nessun pericolo per la popolazione. Ma visto che si fanno ulteriori approfondimenti per ulteriori analisi scientifiche, per avere la certezza al 100% non ci siano appunto incidenze sulla salute dei cittadini, soprattutto di Mossa, di Capriva e di San Lorenzo, allora si è ritenuto in via del tutto precauzionale di mantenere l'ordinanza del sindaco di Mossa e di farne altre eventualmente affinché ci sia la limitazione massima nel spostamento della popolazione, quindi chiusura a scuole, parchi, impianti sportivi, ma una via del tutto precauzionale dove i scientifici al momento dicono che non ce ne sarebbe bisogno, però è sempre meglio usare la prudenza. Qualcuno ha sollevato il problema del fatto che i rifiuti erano ancora sul posto. Certo, erano sul posto perché erano sequestrati, confiscati dalla magistratura, con un'indagine in corso, c'è stato anche un processo che è concluso il 2 di novembre. Nel frattempo la Regione ha fatto tutti gli atti amministrativi, ha messo del posto e bilancio affinché tutto venga messo non solo in sicurezza, ma tolto e bonificato. Purtroppo ai noi questo incendio cambia le carte in tavola perché il rifiuto bruciato non è più lo stesso, quindi la gara che era già quasi pronta per essere partita, affidare a un soggetto esterno la rimozione e la bonifica di tutto dovrà essere rivista completamente, ma soprattutto in virtù di quelli che saranno gli esiti delle indagini della magistratura, che ovviamente ha aperto un fascicolo per questo tipo di incendio. Grazie. Torniamo in studio per quanto riguarda la cronaca, adesso ci spostiamo, rimaniamo in provincia di Gorizia ma andiamo a Corbons. Sarà finalmente abbattuto il cavalcavia Saldarini che avrebbe dovuto servire la mai realizzata ferrovia che da Corbons portava a Re di Puglia, ipotizzata per un collegamento merci più veloce tra il porto di Trieste e il nord Europa, evitando la cosiddetta sacca di Gorizia lungo la direttrice Monfalcone Udine Parco. All'epoca, ricordiamo, binario unico nel tratto Re di Puglia, Gorizia Centrale, Cormons. Era il 1949, dopo 40 anni, nel 1989, furono addirittura posate le traversine su due viadotti, quello che bypassava la superstrada nei pressi di Gradisca e quello sull'Isonzo verso il capolinea. Poi il progetto, mancava praticamente la posa dei binari e la catenaria per la captazione della corrente elettrica a uso dei locomotori, venne definitivamente abbandonato. Un tratto oggi è stato riqualificato come variante alla strada regionale 305 a Mariano, mentre una parte del sedime è utilizzata come strada poderale a uso agricolo. La regione Friuli Venezia Giulia dunque ha stanziato 550.000 euro per cancellare definitivamente il sovrappasso che costituisce i primi metri della FU ferrovia tra le strade regionali 56, la SR Gorizia 14 e l'ingresso verso la stazione di Cormons. Migliaia di metri cubi di cemento eliminati, ma recuperati per altre opere. Se tutto va bene, il prossimo anno vedremo le ruspe. E adesso cambiamo argomento, andiamo a Udine per dire che la Quiete sospende temporaneamente l'accesso ai visitatori. A partire da oggi l'ASP di via Sant'Agostino ha deciso di interrompere le visite dei familiari all'interno delle proprie strutture, almeno finché non saranno terminate le operazioni di immunizzazione degli ospiti con la terza dose di vaccino.
I parenti comunque degli ospiti sono già stati tutti avvisati telefonicamente e la maggior parte di essi ha compreso la situazione e le preoccupazioni di sicurezza della quiete. Con questa notizia chiudiamo qui questa edizione Flash, grazie come sempre per la visione e l'ascolto. Ulteriori news sul nostro sito friulitv.net, non resta che augurare a tutti voi la più cordiale buonasera. Ehi, dico a te, vuoi un apparecchio acustico a costo zero? Acustica Friulana, via Visinale 16, Muzzana del Turniano, Udine. Telefono 334 27 67 731. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Pagamenti su misura. Non aspettare di non sentire. Campagna di prevenzione dei problemi uditivi. Acustica Friulana. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Un'occasione da non perdere.